da sassari punto locale euro d'esca da sarezzo dall'apila da cinisando balsamo da ferrara da cosenza da busto orsizio da san giovanni suergio da milano roma da trieste da iglesias da messina da bolzano da carlo forte da arcore da cavolo orlando da arezzo dal punto locale da voi da valdagno e da adrano lo sanno di capa ciao l'epoca da rosignano da bari da corizia da genuri da inap roma da torino da mercato san sevillino da potenza da monserrato dal sole dalla città di cianopino da verbania da salerno da san vito al tagliamento da altamura da ponte d'era da vicenza da fraso da andrea da venezia da reggio emilia da bernalda in provincia di matera da gemona del priuli da modena da ancona dal riforma giovane tutto a velone dal comune di padova dal punto nazionale aerodesk di cagliari dalle colline umbro marchigiane grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti